ragazze cadono gli alberi guardate ragazzi si ragazzi cadono gli alberi c'è un uragano eh guarda cosa ho fatto oddio un uragano mio dio di chi viene a vedere ha tirato giù si viene a vedere la pineta vitto guarda vediamo subito guarda vediamo oh dio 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 oddio didio buona la moto la macchina guarda tensione la stapporto a presto spremata pure una macchina ma se ne vanno le macchine oddio se ne vanno le macchine oddio oddio Ale oddio se ne vanno le macchine oddio cosa sta succedendo non c'ho paura oddio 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 no oddio Guarda la macchina, guarda la macchina! Non ci credo mai, Guardiù! Non ci credo mai! No, Guardiù, non ci credo! No, no, Guardiù! Boom! Guardiù! Come se ne quella può spattar quell'altra e quell'altra pure si inizia a andare? Guarda i guardi! Guarda! Signora, venga qui! Signora, venga qui! Signora, venga qui! Venga qui, signora! Venga qui, signora! questa poi la riprendo su una piccola parte perché non riesco ad andare avanti nelle strade il signore vuole che non ci fosse nessuno guarda qua